Un'ecatombe lungo le strade della provincia di Padova. Da inizio settimana il bilancio delle vittime sale a quota 6. Nella tarda serata di mercoledì si è registrato il sesto incidente mortale in 3 giorni. L'ennesimo scontro è avvenuto lungo la strada regionale Monselice Mare nel comune di Este, all'altezza dell'uscita per il centro della città. Ancora una volta la scena che si è presentata ai soccorritori è stata straziante. L'incidente infatti ha coinvolto un mezzo pesante e 2 automobili. Dalle prime ricostruzioni un tir carico di tubi di carta avrebbe effettuato una brusca sterzata per evitare un primo veicolo con cui si sarebbe leggermente tamponato, causando il ferimento della persona alla guida. Perdendo aderenza avrebbe poi rovesciato il pesantissimo rimorchio, finito sulla seconda auto che è rimasta letteralmente schiacciata. Lunghissime le operazioni di soccorso, terminate solo in tarda serata. La carcassa della piccola utilitaria è rimasta sepolta per ore sotto il cassone. Deceduto il 48enne alla guida, un uomo di Saletto di Borgo Veneto. Paralizzato il traffico in tutto il tratto della Monselice Mare che va dall'ospedale di Schiavonia fino allo svincolo per l'ingresso a Este.